Perchè non mi vuoi parlare? Ti prego di lasciarmi in pace. Torna alla taverna dove vuoi tu. La taverna è chiusa. E allora va a giocare alla guerra se ti piace. E tra poco ci andrò. Andate figli di Assisi, Dio è con voi. E' tornato dalla guerra perchè è malato. Non è un codardo. Pensano tutti che sei matto. Lo sai questo. Dov'è quel pazzo? Dov'è? Via, via tutto. Distruggete questa immondizia infetta, fratelli. Bruciate tutto. Noi ci stavamo dannando l'anima per colpa di tutta questa roba, di tutte queste ricchezze. Uno come te è una minaccia alla nostra comunità. E' un criminale o un pazzo. O qualcuno che cerca la luce. Come un cieco. Io ero un cieco. Ma fratello Sole mi ha finalmente illuminato. E ora riesco a vedere così chiaro. Dolce sentire Come nel mio cuore Ora umilmente Sta nascendo amore Dolce capire Che non son più solo Ma che son parte Di una immensa vita Come nel mio cuore Grazie a tutti.